Condannato per falsa testimonianza, 1 anno e 4 mesi la pena inflitta a Monsignor Alfredo Magarotto, 92 anni, vescovo emerito di Vittorio Veneto dal 2003, già alla guida in precedenza della diocesi di Chioggia. È stata una lettera scritta proprio da Monsignor Magarotto al giudice a portare alla condanna, riguardante una vicenda strettamente familiare, una causa civile relativa a una compravendita contestata dai figli di una cugina del religioso, di fatto una semplice donazione alla quale uno dei due eredi si opponeva. In primo grado l'appello, quindi la testimonianza del vescovo emerito che nel 2016 in aula affermò che la cugina gli aveva confidato di non aver mai percepito il controvalore economico dell'immobile che aveva ceduto a uno dei figli, salvo poi rettificare e correggere con una lettera inviata al giudice 1 anno dopo quanto dichiarato, affermando che di quei fatti la cugina non gli aveva in realtà mai accennato. Da lì l'apertura di un fascicolo per falsa testimonianza, dopo aver verificato che Monsignor Magarotto, malgrado l'età avanzata, è perfettamente lucido, si è proceduto condannandolo con pena sospesa, una decisione che ora riaprirà anche la vicenda a livello civile.